La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito. Ferenc Varos batte Lazio per 5 a 4 dopo una canita ardente contesa. La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito. La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito. La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito. La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito. La partita decisiva per la Coppa d'Europa 1937 allo stadio del partito.